Storie di tutti i giorni, vecchi discorsi, sempre da fare Storie per me sulle panchine, in attesa di un lieto qui Storie di noi tra la gente, che fa fatica, si è innamorato niente Vita di sempre, ma in mente grandi idee Un giorno in più che se ne va, un orologio fermo da un'eternità Per tutti quelli così come noi, ma sempre in corsa, sempre a metà Un giorno in più che passa ormai, con questa... Grazie